Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Sant'Anna, Sant'Anna, Sant'Anna. Sant'Anna, Sant'Anna. Sant'Anna, Sant'Anna, Sant'Anna. Sant'Anna, Sant'Anna, Sant'Anna. Sant'Anna, Sant'Anna. Grazie a tutti Per intercessione della gloriosa Sant'Anna scenda su di voi, su quanti hanno partecipato a questa processione, sulla città di Ceglie e la benedizione di Dio Onipotente. Padre e Figlio e Spirito Santo. Evviva Sant'Anna! Padre e Figlio e Spirito Santo. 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 Padre e Figlio e Spirito Santo.